con un tiro probabilmente più che un cross trova la testa di Cavani, che ha il coraggio di metterci la fronte su una fucilata del genere, imprimendo ancora più forza al pallone. Niente da fare per il portiere portoghese Rui Patricio. Ma sai che forse col petto la prima? Ma da un inquadratore sembra, dall'altro si vede Cerca di raddoppiare su punizione, tirando in mezzo alla barriera Suarez, ma riesce il portiere portoghese a mettere in angolo. Poi c'è questa conclusione alta, Tavares che invita alla calma, si gratta prima di questa punizione che vuole a tutti i costi calciare, scoprendosi di ridicolo sia per come aveva messo i pantaloncini sia per come la scaglia contro la barriera. Fernando Santos non è contento e all'ultima possibilità, guardate questo tentativo di sorprendere il portiere portoghese, ma diciamo che la prenda di questo